Sponsored by Costa Marina Case Vacanze, B&B e ristorante a Peschici Gargano. Info 348 83 29 295 costamarinapeschici.it. Impresa Valassi Fermo e Franco. L'arte di costruire e ristrutturare. www.valassiff.it. Trattoria Cantù dal 1897 all'Iforna 7 di Olginate. trattoriacantù.com. Studio dentistico Caponero Dottor Livio. Sulla bocca di tutti. caponerolivio.it. Treva Home, la tua casa vacanza sul lago di Como. 340 22 45 235 trevahome.it. A Riga Monticeppi si affrontano il Lecco di Luciano De Paola e il Trento, una partita che vuole rilanciare la squadra di casa dei blucelesti. Trento formazione ostica, le scelte degli allenatori con il Lecco che inizia con un 3-5-2. Sono proprio i blucelesti a provarci con Buso, l'apertura dove c'è Gianmarco Nesta, si porta il pallone sul mancino accentrandosi, poi lascia partire un gran tiro che si infila all'incrocio del vantaggio del Lecco. Un grandissimo gol di Gianmarco Nesta che corona un'azione personale bellissima e soprattutto uno stato di forma nelle ultime settimane decisamente in crescendo. Da destra si accentra, poi con il sinistro che non è il suo piede va a insaccare sul secondo palo. Non può nulla Marchegiani. Vantaggio del Lecco dopo nemmeno 2 minuti. Sesto, munizione di Morosini. Morosini la batte forte sul primo palo. Il rimbalzo inganna Marchegiani e Morosini trova ancora il gol, il secondo nel giro di una settimana. Rigenerato Morosini. Rivediamo la punizione, calcia forte sul primo palo, Ganz una finta ad andare a colpire di testa che probabilmente trae in inganno col rimbalzo Marchegiani. Lecco è già 2-0 dopo 6 minuti. Ancora Lecco che riconquista palla con Nesta, poi Ganz prova la conclusione altissima in curva sud. Riconquista palla il Trento, ci prova, viene però atterrato, giallo per Vasic. Vediamo col fallo da dietro, abbastanza ingenuo qui il numero 14 bluceleste sull'avversario. 35esimo, Buso cerca di imitare Nesta nella stessa posizione dopo essersi accentrato. Il sinistro però troppo centrale, parato dal portiere del Trento. E qui ancora Vasic in scivolata a commettere una grave ingenuità che al 39esimo costa il secondo giallo e il cartellino rosso. Fallo su Bearzotti, assolutamente evitabile qui in ritardo Vasic. Lecco in 10 con tutto il secondo tempo ancora da giocare. 42esimo, prova a reagire la formazione ospite, Carini, poi il colpo di testa sul cross, ci prova Barbuti, nessun problema però per Pissardo, chiude in avanti al 46esimo il Trento con il tiro di Pasquato su cui non è impeccabile Pissardo ma mette fuori. Ripresa, arriva di gran carriera Giudici, entrato dalla panchina, il suo sinistro è respinto da Marchegiani, una respinta un po' così ma efficace. 55esimo, cross dentro, pasticcio della difesa del Lecco e poi arriva la rete di Bocalon che riapre il match al minuto 55. Gravi però le responsabilità sul traversone della difesa del Lecco, prima Enrici, poi Morosini, infine Zeliak combinano il pasticcio che consente a Bocalon di riaprire la partita. 2-1. 64esimo con cross dentro, il colpo di testa di Chinellato, ex di Serata, la parata però di Pissardo che non corre molti rischi. 73esimo, il Trento fa valere la superiorità numerica, ancora Chinellato
il sinistro a incrociare. Non esce poi di moltissimo. 80esimo. Zeliak. Prova il destro. Marchegiani dice di no. Lecco che nelle sortite in avanti crea pericoli. 83esimo. La punizione di Pasquato. C'è il colpo di testa. Poi Bocalon. Tu per tu con Pissardo. Clamorosamente non trova la porta. Grande rischio nella difesa bluceleste. E qui ingenuità di Sparandeo che si fa ammonire. Poco dopo però arriva anche il secondo giallo a atterrare l'avversario lanciato sul fondo. Ingenuità di Sparandeo che in 4 minuti dal suo ingresso in campo costruisce un'espulsione evitabile, lascia in 9 i suoi per il recupero. Pattarello va via e lo atterra così. Una zona di campo in cui però da lì non avrebbe potuto quantomeno sortire effetti diretti. Ancora Pattarello. La conclusione fa opposizione col corpo Lora e salva la porta del Lecco. 98esimo, finisce dopo un lunghissimo recupero il match del Rigamonti Ceppi. Il Lecco batte il Trento 2-1 soffrendo nella ripresa e portando a casa 3 punti importanti.